ragazzi che spettacolo il mare d'inverno spettacolare veramente qua abbiamo il fiume platani che si unisce con un mare da favola guardate guardate ciao amore tanti bacioni buon divertimento hai visto che è bello il mare invernale altro che storia va bene la pesca sub ma anche rilassarsi in riva mare d'inverno ti ripristina l'anima in pratica che spettacolo guarda che meraviglia siamo soli su decine e di chilometri di mare questo è il fiume platani che sbocca il rio al mare e dall'altra parte c'è il mare spettacolo ragazzi spettacolo se non si è qua non si può capirlo spettacolo mi rigenero io ciao ragazzi compro sempre a tutti ciao ciao